Lo straniero. Ragazzo, i tuoi occhi hanno bevuto la rugiada blu delle montagne, dei giorni ancora freddi di marzo e caldi di sole, timido e nuovo. Raccontano del lago buio d'inverno, gonfio d'acque profonde e torbide, e blu corvino di ricordi, di fresche parole lontane. Il lago, dalle rive calde, di sabbia scura dei giorni estivi. Ragazzo, i tuoi occhi sono pozzi muti, muti e bui, di blu corvino. Lasciano entrare gli occhi e ingoiano le anime dei curiosi e digeriscono il sole a spicchi piccoli e deboli e inefficaci. Ragazzo, i tuoi occhi parlano il blu, cupo e denso, di sangue rosso e caldo di terre lontane, e porpora di ricordi vivi e muti e chiusi dietro le palpebre. Abitano il centro del petto e come talpe si sono fatti strada verso la gola. Hanno divorato le parole e corrugato il volto e sono usciti a respirare. Ragazzo, i tuoi occhi hanno affondato il mare in un abisso, pesarono argente i pesci, piccoli e silenziosi guizzi, e le memorie di un lungo viaggio. Lo straniero, 2. Queste mani, che non ho mai incontrato, mi raccontano del tuo paese, della terra rossiccia e calda, e pulsante di linfa, porpora antica e saggia, e dei rivoli azzurrognoli, di acque dolci e materne, e delle carezze di tuo padre sulla tua testa di bambino, e gli occhi bruni e ridenti dei ragazzi del tuo villaggio. Il guardiano dei sassi. Pensavo che il mio cuore fosse sasso prima di incontrare i tuoi occhi e che le rocce avessero depositato uova gelide di neve nei polmoni quando sei venuto a liquefare la terra fredda in rivoli di sangue e che i campi fossero stati già mietuti e il grano nero raccolto e il grano giallo vecchio di sole e sete e inacidito e il grano nero di cornacchie al tramonto stanche e sole a rivoltare le stoppie. Pensavo che il campo fosse sterile quando sei venuto a gettare seme nuovo sopra la terra secca e che i rovi avessero mangiato le braccia e le ortiche avessero sepolto le gambe in una corsa famelica quando hai riempito di rose il mio ventre e che le ore avessero asciugato le ossa e irrigidito i muscoli dentro rami vecchi e secchi e saggi e che i giorni avessero tessuto la pelle in un sudario, al sicuro di nuovi vermi, quando hai portato rivoli d'acqua sorgiva e margherite gialle di montagna e foglie verdi a respirare al sole. Punta Carena. L'ombra dei gabbiani sopra la roccia bianca, come fantasma, dal mare alla seta gialla della ginestra, e dal blu d'abisso a largo alle mani forti del rosmarino, come fantasmi dalle montagne al mare le ombre garrule della tua assenza. E il vento spinge i passi incerti dei miei piedi all'acqua e mostra capelli blu di nero corvino alle mani dei pescatori, a confondergli gli occhi come alghe fitte a imbrigliargli i remi. E muove la canzone del mare dalla mia veste bianca, dal mio seno ai loro occhi, e li ubriaca e li stordisce di te. Le tende rosse. La luna, le tue braccia, il mare. Le barche lontane, nell'acqua, il mare. La notte, i tuoi occhi, il mare. La tua pelle, l'amore, le rocce bianche sul mare,
le barche vicine, nell'acqua. La notte, le tue mani, le tende rosse, il mare. La tua voce, le grida notturne degli uccelli, il mare. Le tue labbra gentili, la tua voce, il mare. Le tue palpebre, l'amore, la notte, l'estate, le stelle morenti di luglio, il mare, la luna rossa, il tuo ventre caldo, i tuoi respiri, il mare, la notte, i respiri profondi del mare, agosto che arriva, il sonno, le tue braccia, il mare. Le volpi. Il grano è diventato giallo e caldo dentro l'abbraccio silenzioso degli amanti, sotto la luna, stretti nella brezza tiepida della prima estate, dietro tende porpora umide di salsedine, tra il letto e il mare. E i papaveri tingono l'oro con labbra tumide e sanguigne, e socchiuse, e fragili, e gonfie, e aperte al giorno. Voglio che piova ancora, prima che il sole evapori i colori in paglia. Papaveri. Ho aspettato che cadesse la pioggia, che confondesse le lacrime, ma la pioggia non è arrivata e le lacrime hanno allargato macchie di fuoco rosso di papaveri, trasparenti ai soli del mattino, agitati dai soffi tiepidi del vento di giugno. Hanno evaporato al sole la loro essenza e sono tornate nello stomaco. Le lacrime ridenti, liquefatte nel loro caldo e giallo e dolce e acido del grano prima della mietitura. E ti hanno ritrovato nel blu salmastro degli sguardi furtivi. Colle bufalo. Non so che nome hanno ora le spalle morbide delle colline di stoppie brunite. Non conosco il nome del dorso di campo bruciato e stanco d'agosto. Qual è il tuo nome? Non conosco il nome del ventre fresco e tiepido all'ombra dell'erba nuova, verde e sottile. Erba nuova, figlia dell'ultima pioggia. Qual è il tuo nome? Non so chi ha lasciato il profumo nelle coperte di rovo, chi ha intrecciato i rami del salice ai tuoi. Pellegrinaggio. La terra, all'alba di fine agosto, dorme ancora sotto la coperta tiepida di lana verde e morbida, di mille fili di ulivi e querce e olmi e canneti e castagni e acace e vitigni e fieno e rovi e ortiche e muschio, morbido come seta. Indossa ancora gioielli d'agata blu, di fiori fragili di cicoria e quarzo citrino, di girasoli e tasso barbasso e iperico tardivo. Si sveglia ai colpi di tosse dell'abbaiare dei cani e si stiracchia ai primi voli timidi e incerti e guardinghi di cornacchie e passeri. Gli occhi pieni di luna e il sorriso lascivo e memore dell'amante di fuoco. Ottobre. L'autunno arriva e cola dagli alberi sopra le vie le sue mani rossicce e vecchie, ingiallite dell'ultimo sole, appiccicose e deboli e già fredde d'inverno. Piove il pianto nascosto, sottile e maligno, e si strugge al ricordo di luglio e ansima il vento tra i rami. La nebbia avanza ali bianche sopra le strade, e il vento nuovo soffia a spegnere i fuochi e ricaccia gli spiriti nella terra tiepida. Novembre calerà tende umide
sopra gli occhi dei tassi. E rivoli, rivoli d'acqua, bagnano le zolle dure e secche come lacrime sopra un amore morto. Novembre chiuderà gli occhi agli orsi. La vite ha rovesciato a terra le sue lacrime di sangue, secco e arrugginito, e si attorciglia il suo bastone di vecchia, nodoso e rabbuiato e stanco. Lo scorpione ha ricacciato il serpente nella terra, gli ha freddato la lingua e il cuore. Il fango paga gli ultimi pegni al sole, con bacche rosse e crocchi velenosi d'autunno, e ciclamini che non guardano il padre. Novembre. Torna alla terra verde dai mille occhi amorosi. Torna alla terra. Tornate alla terra, braccia sottili e tese d'anemone. Torna alla terra, sangue vermiglio e pulsante di sole. Coagula l'essenza in sassi e zolle brune. Torna alla terra. Torna alla terra, linfa tiepida d'autunno, e sciogli e confondi le lacrime con la pioggia, che scivolino via in rivoli a parlare di te ai vecchi. Torna alla terra. Torna alla terra, vipera, e irrigidisci le vertebre tra gli stecchi e raffredda il sangue nel sonno. Il veleno m'è stato dolce e calde le mani dell'illusione e livide di freddo le tue impronte. Il sole ha seccato di nuovo le tue uova e ha aperto nude crepe aride sul mio ventre e voragini di pietra rossa nel cuore. Là si rincorrono gli echi del silenzio. Torna alla terra. Torna alla terra.